voglia di mortadella, di panino imbottito in una carta oleata, in un'altra carta avvoltolata, odore di mamma malata, che io pregavo che stesse poco bene, ma senza che morisse, questo no, e che andasse a Foggia per una visita di controllo e poi, tornata, che svolgesse a me e a mio fratello Antonio ad una quelle carte e quel profumo di neve stipata che entrava nelle narici, nel cervello. Volendo mortadella, adoro da mamma malata, che io pregava che non stesse buone, senza che ci morisse, questo no. E ci mise a Foggia, a visita di controllo e poi, tornata, ci sburratasse a me e a frate Mandonie a una di carte e di profumo di neve stipate che traceva in di froce, in tu cervette. Bravo! Padre Pio, ti odio e ti odierò fino a che campo. E in paradiso poi, Signore, perdonami, io ti inseguirò e ti tormenterò finché a mio padre tu non gli chiederai: Mimì, perdonami. Possa essere santo, e santo ti hanno fatto. E a te ti pare giusto che davanti a noi poveri bambini hai mortificato mio padre e a noi ci hai fatto vergognare di lui. E tutto questo per quel calzoncino di mio fratello Antonio, corto, ma così corto che i coglioncini, niente di meno, uscivano fuori. Ma cosa ti passava per la testa che possa essere santo, quando tu hai gridato: chi è il padre di questo ragazzo? E papà si è fatto piccolo e in un battibaleno ci ha lasciato come due serpentelli in un tratturo. Padre Pio, ti odio. E anche se ti hanno fatto santo, non ti bestemmio, no, ma non ti prego. Che cappero di santo è uno che non capisce che la povertà restringe pure i pantaloni. Padre Pio, ti odio. Ora che stai all'altro mondo e vedi le cose più lucidamente, fai il santo per davvero e domanda perdono a Mimino Chilloni. Padre Pio, ti odio e t'odierò fino a che campo. E in paradiso pure, Signore, perdonami, i tagli a secutà e tagli a intumacà fisa cappatemi tu non la domandà, ma mi perdonami. Vuoi essere santa e santa mo t'hanno fatta. E a te ti pare bello che innanzi a noi, povere quadrare, appatemi tu l'hai mortificata. E a noi ci ha fatto abrovignare isse. E tutte queste per due calzoncini di frate Mentoni a corte, a cuci a corte, che i cucciuncini niente di meno nascevano da fuori. E che tenevi in capo, santa vuoi essere, quando che tu hai luccato: chi è il padre di questo ragazzo? E padre mi ci ha fatto piccinina, e poi l'altra frega ci ha lasciate come a due serpentelle in due tratture. Padre Pio, ti odio. Eppure mo che ti hanno fatto santo, io non ti stimo, no. Ma non ti prego, che cappere di santi, io è una che non capisce che la povertà pure i capuzzuna stregne. Padre Pio, ti odio. Mo che sta all'altro mondo e vedi i conti attorno, fa un santo alla buona, a domani perdona, a me mine dell'ora. Analfabeta. Non erano parole, erano pietre, ti colpivano in fronte. Un padre
può dare da mangiare a 100 figli, 100 figli non possono dare da mangiare a un padre. Colpivano e bruciavano. Io ho girato il mondo, figlio, sono stato in Africa, Albania, Montenegro, la Grecia l'ho evitata per puro caso, in Russia e in Germania in prigionia per 10 anni sono stato. Cosa sai tu dei comunisti? In Ucraina, peggio di noi, muoiono di fame. Mio padre era analfabeta, sapeva scarabocchiare solo la firma, ma sapeva molto di più di noi. Io sono ignorante, ma so il fatto mio, io ho girato il mondo, so molto più di te. Carpisci lo studio, Vincenzo, non fare come me. La zappa pesa 7,5 kg. Analfabeta, non gnevano parole, gnevano prete, t'accoglievano fronti. Lo padre può da mangiare a 100 figli non possono da mangiare a no padre. Accoglievano e sciuscavano. Hai girato il mondo, mio. Sono stato all'Africa, all'Albania, a Montenegro, a Grecia l'hai affrancata asa. Alla Russia, in Germania, in prigionia, 10 anni sono stato. Che voi sapete i comunisti? All'Ucraina peggio di noi, ci morono di fame. Padre mi era analfabeta, sapeva ciapugliare scritto nella firma, ma sapeva chiussare di noi. Sì, io sono ignorante, ma sono che cazzo in culo. Hai girato il mondo, saggia, chiussate te, sficco studio, Vincenzo. E non gliene facendo come a me, a zap pesa 7,5 kg. Mio figlio Enzo sta a fianco a me, che spingiamo insieme l'aratro in una terra ignota, di parole che non ha odore. Io gli stendo una mano sul capo e l'accarezzo di giorno. Solo di notte mio padre lo faceva, sicuro che io dormissi. Guai se me ne fossi accorto, così spilorcio di baci quel padre. Botte e pagnottelle fanno i figli belli, pane e senza botte fanno i figli pazzi. Lui che mi ha insegnato ad abbandonare la zappa e che tutto il mondo è paese. Lui che pur non volendo se l'era tutto quanto per davvero girato. Una terra che non tiene adore. Figli mens sta accusta a me, che vuttama unito a radre in una terra che non ci sa le parole, che non tiene adore. Il stenne una mano in capo e la carezza, di urna. Schitta alla scorda padre mi faceva, spiando che dormeva. Sia mai me ne addonasse. A cucì carrucchiano de vaci, qui tuo padre, mazze e panelle fanno i figli belli, pane senza mazze fanno i figli pazzi. Is che m'han barato a lasciare sta a zappe e che tutto il mondo è paese, torte e malorte, is ce lo ieve, tutte quante alla buona a girate. Grazie a tutti, grazie per l'emozione di questa serata, grazie a tutti quanti i miei lettori, siete stati strepitosi e mi avete fatto cogliere degli aspetti della mia poesia che io non avevo
colto. Questo è il vantaggio di far leggere le poesie agli altri. Ringrazio poi il balletto che ci ha seguito in tutta quanta questa lettura, siete state bravissime, la vostra maestra è super, e ringrazio anche, non è stata neanche nominata, non si è presentata, come ti chiami? Nina, e poi Enrico. Un grande applauso, ha condotto meravigliosamente la serata, ho fatto finta che non sapevo più. Vincenzo, non andare via.